Hotel Romano Palace, siamo in compagnia del presidente di Caminito Tango Catania e del direttore artistico, la signora Elena Alberti e Angelo Grasso. Allora, siamo al la 16ª edizione, ormai è, diciamo, assodato, è una cosa così, ormai è banale. Allora, cosa ci farete vedere in questo 16º festival, edizione del festival? Beh, faremo vedere il tango in tutte le sue sfaccettature, dalla situazione sociale alla situazione scenario, alla situazione perfezionamento. Quindi questo è un po' il leitmotiv che ha fatto sì che in 16 edizioni il pubblico proveniente da ogni parte del mondo sia aumentato in maniera esponenziale e ha partecipato a questo festival, continua a partecipare a questo festival in maniera sempre massiccia. Allora, molto velocemente, due numeri. Allora, quanti paesi, quante persone e quante regioni, quanto? 31 paesi del mondo, 12 regioni italiane, oltre 1000 partecipanti ogni sera. Questo un po' sono i numeri che ci inorgogliscono e fanno del Catania Tango Festival uno degli appuntamenti di settore più importanti del mondo. Elena, allora, naturalmente la nostra Presidente cosa può fare? Può salutare tutti gli intervenuti, chi interverrà e naturalmente anche gli amanti del tango e non. Allora, perché venire al Festival del Tango a Catania? Ma perché il tango dà emozioni e poi in particolare il festival credo che sia un'occasione proprio per cogliere tutte le sfaccettature del tango. Quindi solo per questo sicuramente vale la pena venire. Ok, grazie a tutti, grazie, allora buon lavoro, ci vedremo naturalmente in questi giorni. Grazie ancora. Catania Tango Festival, stiamo per ripartire, oggi c'è stata la conferenza stampa, siamo in compagnia di due ormai degli amici storici del Catania Tango Festival, Gioia Corbata, Lucilla Cionci. Allora, cosa ci dite di questo festival, cosa ci farete vedere e quale sarà l'exploit vostro? Bueno, per me Catania Tango Festival è molto importante perché è stato dei primi festival che ho partecipato, no, nella mia vita, quindi io mi sento della famiglia, no? Mi sento come una figlia, mi hanno adottato, veramente. Eh, e niente, faremo lezioni, abbiamo due masterclass, eh, faremo due show, un show con Fernando e Arianna la domenica e il sabato tutti assieme lo show con la Ensemble Mariposa, quindi venite a partecipare. Gio, tu sei molto veloce, allora un saluto ai nostri amici catanesi, siciliani, ma anche a coloro che ci vedranno un po' da tutto il mondo. Ciao a tutti, ciao Mbare, ciao Catania, ciao a tutti la Sicilia, ciao il resto del mondo. Vi aspettiamo qui, venite, non perdete questa opportunità. Hai un attimo per fare un salto? Venite. Allora, dal 9 al 16 agosto, tutti al Catania Fantango Festival, location Catania è sempre con voi. Basta. Vi aspettiamo a tutti.